E' da piccolo, mamma mi fai un piaccio giallo? Mi piace molto quello zafferato E' meno male Mi piace molto, ma potremo Siamo fatti due bicchieri di vino Siamo spavarazzati sopra il divano Pure Gai si è tormentato oggi Non c'è vero, ci spiegare io quando ci chiamiamo Non mi apre la partita No, signora, non è morto Non mi apre la partita Non mi apre la partita